Il tanto temuto esame di maturità. È arrivato quel periodo dove non si parla di nient'altro. Ora ti racconto com'è andato il mio esame di maturità e ti do alcuni consigli sul come passarlo al meglio. Lo so, l'ansia ti sta distruggendo e hai la cacarella ogni 5 minuti. Anche perché lo sappiamo, ogni anno è sempre ricco di novità. E le novità a volte ci piacciono, ma a volte, come in questo caso, anche no. L'esame di maturità è l'atto conclusivo del ciclo di studi delle superiori. Dopo di questo dovrai prendere una scelta molto importante: andare a lavorare o continuare gli studi frequentando università, corsi di formazione e altri istituti. Non è il caso che mi soffermi sulla parte tecnica e di come viene svolto l'esame di maturità, anche perché, come ti ho detto prima, in Italia negli ultimi anni, complici diversi aspetti, si è cambiato spesso modalità. Oggi ti parlerò del mio esame di maturità soffermandomi sulla parte orale di esso e di come mi sono preparato superando l'ansia. Ho studiato grafica e comunicazione e decisi per l'esame di maturità di portare una rivista di moda che realizzai interamente io e che poi feci stampare. Questa rivista aveva come protagonista il dandismo e la figura del dandy, che se non lo sai, in parole povere, il dandy è stata una figura del 1800 che ostentava la sua eleganza nel modo di vestire. Ma in realtà non solo, vabbè, chiamiamola una sorta di maranza di un tempo. Quindi sono partito da inglese, dove ho raccontato la figura del dandy e di come ho realizzato la rivista di moda. Poi ho collegato il tutto con letteratura, storia, per poi finire con le materie di grafica, dove ho raccontato come ho realizzato la rivista e di come poi poterla vendere. Ho iniziato a progettare il tutto qualche mese prima, chiedendo consigli sui collegamenti ai miei insegnanti. Però lo so, quando il giorno dell'orale si avvicina, si ha come l'impressione di aver resettato totalmente dalla testa tutto il programma scolastico. Ma ti giuro, in realtà non è così. Facciamo un elenco di cose da tenere in considerazione per l'esame di maturità. Numero 1. Stai attento durante l'anno scolastico e segnati quante più cose possibili. Te lo assicuro, se ascolterai i tuoi insegnanti durante l'anno, poi ti risparmierai molto tempo. Successivamente puoi fare un elenco di tutti gli argomenti da ripassare, evidenziando soprattutto quelli che ti sono stati poco chiari. Ovviamente, secondo me, dovrai soffermarti molto di più nel studiare questi argomenti. 2. Fai schemi e riassunti. Da questi poi dovrai preparare il tuo percorso. 3. Mettiti alla prova con un tuo compagno di classe e a vicenda interrogatevi come se foste all'esame di maturità. E ricordati di tenere un tono di voce sicuro e alto. 4. Se non sei il primo estratto, e io al tempo non lo sapevo, è possibile ascoltare l'orale dei tuoi compagni di classe. Secondo me questo è molto importante anche per percepire il clima in generale che si crea durante l'esame orale, e in realtà questo ti può anche servire per prevedere eventuali domande che ti potrebbero fare. 5. Ultimo step, che in realtà è anche il più importante: riposa. Però ovviamente questo è possibile solo se riesci a prenderti per tempo, anche perché concentrare tutto gli ultimi giorni è stressante e rischi di non essere performante al 100%. L'esame di maturità è molto importante, ma ti voglio precisare però che non sei un numero. Proprio per questo non ti dirò il voto del mio esame di maturità, ma ti informo che sono uscito con più di quanto mi aspettassi. Questo è quanto! Ci siamo passati tutti, quindi non ti preoccupare. Buona fortuna a te, spero che i miei consigli ti possano servire. Buonanotte!